Non è un caso che il vialli della Juventus sia pelato. Via i riccioli folti della Sampdoria. A Genova, già grandissimo, svolazzava con Mancini. Alla Juve prendeva a testate il mondo, un calciatore, due vite. Il percorso della sua carriera segue quello della maturità, da ragazzo a uomo. Perché solo se sei un vero uomo diventi Gianluca Vialli. Vialli per Di Livio, può andare a cross. Angelo Di Livio è un gran pallone ancora per Vialli. Triangolo che si chiude, Juventus in vantaggio. Sempre la Juventus, girata improvvisa di Gianluca Vialli. Palla in verticale per Vialli, che scatta sul filo del fuorigioco. in ritardo alla difesa della Roma. Vialli, Vialli, Vialli. 3 a 0. Gianluca Vialli. assiste in mezzo per Vialli, solo davanti al portiere. colpisce quasi in mezza girata Gianluca Vialli e coglie l'incorosso dei pali alla sinistra del portiere. Maggio e Vialli nella rigore. La palla è per Gianluca Vialli, che gira con il destro. Il gol del 2 a 1. Che giocatore! Poi pesca in area di rigore, in sospetta posizione di fuorigioco Gianluca Vialli. Tutto buono per il guardaline. Il gol di Gianluca Vialli. La Juventus con Gianluca Vialli. Abile finta di Vialli entra in area di rigore e si difende con un po' di esperienza e mestiere. E poi, gran gol di Gianluca Vialli, che batte di potenza con il destro. La Juventus di Lippi viaggia a mille e stende subito la Fiorentina. In avvio, l'acrobazia di millimetrica precisione di Superluca Vialli. Ravanelli cerca al centro dell'area di rigore. Vialli che uncina il pallone e segna un gol magnifico. Gianluca Vialli. Il derby con il Torino è ancora in bilico. Poi esplode lui, mettendo la sua classe al servizio di una straripante potenza fisica. Devastante Vialli. Vialli in area di rigore. Carica il destro. Grandissimo gol di Gianluca Vialli. Torna nella sua Cremona. E incanta, come sempre. Da Cineteca, la rovesciata di Gianluca Vialli. Al centro c'è Vialli, la palla è per Ravanelli però. Poi Vialli va in rovesciata. Di testa la traversa e la palla è dentro. Gianluca Vialli, un gol bellissimo. VIalli, un gol bellissimo. Grazie a tutti.